Mancano medici di famiglia e allora la Commissione Bilancio del Senato dà il via libera all'emendamento per elevare il massimo dell'età pensionabile da 70 anni a 72, come già aveva proposto in Veneto il presidente della regione Luca Zaia. Insomma, non ci sono medici di medicina generale, quindi la soluzione qual è? Farli lavorare più a lungo. Soltanto che c'è un piccolo problema: in Veneto un terzo dei professionisti se ne va perfino prima, non dei 70 o dei 72 anni ora approvati dall'emendamento, ma anche prima del minimo, cioè dei 68 anni. Scappano prima del tempo il 33% dei medici di medicina generale in regione, scappano perché esasperati da un lavoro che è diventato massacrante. Un paradosso questo di una situazione che è ormai diventata ingovernabile. Questo è Sveglia Veneto, il primo podcast dedicato all'informazione vista da nord-est. Io sono Jack Calcetto, oggi è venerdì 10 febbraio 2023, la prima notizia del giorno riguarda il futuro a tinte fosche della sanità nel Veneto. La notizia sui quotidiani del gruppo Gedi: medici di base in pensione a 72 anni, l'ok con il decreto mille proroghe, ma un terzo in Veneto scappa prima del tempo, fugge prima del tempo. In regione sono 117 i dottori interessati al appunto provvedimento che alza l'età pensionabile, ma sono 377 gli studi scoperti, le cosiddette zone carenti, quelle aree della regione in cui i cittadini non hanno un medico di base, un medico di famiglia di riferimento. La FIMG, la sigla di rappresentanza dei medici di medicina generale, fa sapere tramite il suo segretario del Veneto orientale che il problema sono i carichi di lavoro insostenibili. I pazienti sono in continuo aumento e chiamano ad ogni ora, ormai è diventato un lavoro insostenibile e molti lasciano. I quotidiani del gruppo Gedi pubblicano anche un grafico che prova a descrivere lo scenario futuro della medicina di base, indicando i medici che raggiungeranno il 70° anno di età e i futuri diplomati del corso di formazione nei prossimi 3 anni. Nel 2023 avremo 117 medici settantenni e 204 futuri diplomati. Nel 2024 si invertirà il rapporto: 167 medici settantenni a fronte di soltanto 120 futuri diplomati. Nel 2025 un riequilibrio con 178 medici che raggiungeranno i 70 anni d'età e 265 futuri diplomati previsti. Insomma, il problema è quello della fuga dei medici, non solo dagli ospedali, non solo dalla sanità pubblica, ma anche dagli studi degli studi di medicina generale. Sono tantissime le zone carenti appunto in Veneto. 377, come abbiamo detto, gli ambulatori medici senza dottore nella nostra regione, ai quali bisogna aggiungere i 209 che sono in questo momento retti da studenti tutelari di incarichi provvisori. E in questo momento appunto di forte crisi per la sanità veneta arriva in Commissione Sanità, in Consiglio regionale, la riforma della nuova sanità di prossimità. Ci sono le case di comunità, ma non ci sono i camici bianchi. Il problema è sempre quello: la carenza di personale dovuta a pessime scelte di programmazione fatte non ieri, non l'altro ieri, ma negli ultimi decenni. E in particolare per quanto riguarda la regione dal 2000, quando la sanità è finita in mano alla Lega, e da allora in poi è sempre stata gestita dal partito più vecchio d'Italia, il partito che governa il Veneto, prima in coalizione con Forza Italia nelle giunte Galan e poi dal 2010 con la giunta Zaia, unico presidente di regione in Italia ad essere già al terzo mandato. In ogni caso, ieri appunto la riforma
sulla sanità di prossimità, sulla sanità territoriale in commissione, in Consiglio regionale sarà attivata, questa è la promessa, entro il 2026. La Presidente della Commissione Sanità dice puntiamo a servizi capillari e sempre più personalizzati, ma la stessa assessora alla sanità e al sociale Emanuela Lanzarina avverte in Veneto mancano circa 800 medici e 4.000 infermieri. Insomma, se questi sono i dati ufficiali della regione, c'è davvero da preoccuparsi. Ma ora voltiamo pagina, perché se c'è la fuga dei medici dal Veneto, c'è anche, e lo leggiamo in un altro articolo dei quotidiani del gruppo Gedi, la fuga dei giovani dalla regione. Allora vediamo questo articolo di Riccardo Sandre, lo sviluppo a ostacoli. Il Veneto ha perso 40.000 giovani in 10 anni, di questi 8.000 erano laureati. Intesa Fondazione Nord-Est e Regione, un'intesa firmata tra questi due enti per studiare le cause e prevenire gli effetti negativi della decrescita demografica. Ma intanto i dati: in 10 anni, dal 2011 al 2020, il Veneto ha perso complessivamente oltre 40.000 giovani tra i 24 e i 39 anni, di cui 8.425 sono laureati nelle nostre università. Una vera e propria fuga, scrive Sandre sui quotidiani del gruppo Gedi, che ha drenato forze fresche altrimenti destinate allo sviluppo socio-economico del nostro territorio. Sono solo alcuni dei dati che la Fondazione Nord-Est ha messo in evidenza con il suo Nord-Est 2022. Il futuro sta passando, un rapporto tanto complesso quanto longevo e che offre sempre nuovi spunti di analisi. I dati demografici cosa ci raccontano? Che in 20 anni il saldo migratorio è stato positivo per quasi 500.000 di persone, più precisamente 463.000 unità, ma i dati complessivi, cioè quelli relativi alla quantità della popolazione residente, non sono positivi. Nel 2021 il bilancio censuario della regione è stato negativo per circa 9.000 unità, e questo nonostante un saldo migratorio ancora positivo per 12.000, cioè non bastano gli immigrati a compensare il calo della natalità sostanzialmente. E infatti nel 2021 i decessi sono stati poco meno di 53.000 a fronte di nascite un po' inferiori alle 33.000, un saldo demografico negativo per più di 20.000 persone che dal Veneto sono scomparse e che solo parzialmente sono state compensate dall'arrivo di persone migranti provenienti da altre regioni del paese o dall'estero. Insomma, è chiaro che se un'area perde popolazione avrà anche meno lavoratori, meno consumatori, meno studenti e così via. Parole del direttore scientifico della Fondazione Nord-Est, Luca Paolazzi, e del resto è facilmente intuibile che sia questa la dinamica. Una regione quindi sempre meno attrattiva, che vede i giovani scappare all'estero. Proseguiamo la rassegna stampa di oggi. Sul Corriere del Veneto il caso Egonu. Paola Egonu, campionessa della pallavolo, ieri nel presentare la sua serata a Sanremo a fianco di Amadeus ha ribadito che secondo lei l'Italia sta facendo dei passi avanti ma resta un paese razzista. Non è la prima volta che Paola Egonu, campionessa peraltro imbattuta negli anni dell'Imoco a Conegliano, la squadra di pallavolo appunto di Conegliano, non è la prima volta che denuncia offese e attacchi legati al colore della sua pelle. A ottobre, alla domanda "ma sei italiana?" in occasione dell'ultima partita della nazionale, ha sostenuto che avrebbe lasciato le azzurre. Di recente, in un'intervista a Vanity Fair, ha espresso preoccupazioni all'idea di diventare madre di un bimbo di colore. Tra gli episodi denunciati ci sono le offese ricevute da compagni di classe e le discriminazioni subite dalla madre. E allora il caso qual è? Oggi sulle pagine del Corriere del Veneto, dopo che ieri sera la campionessa Egonu è salita sul palco dell'Ariston a fianco a Amadeus e Gianni Morandi e ha portato il suo monologo, oggi sui quotidiani locali abbiamo le reazioni dei suoi concittadini, in realtà del primo cittadino della sua città, del suo comune, cioè Cittadella nel Padovano. E cosa dice Luca Pierobon, sindaco leghista della città di Paola Egonu? Parla di un'eccessiva ricerca di visibilità.
A Cittadella, dice Piero Boni, il 10% dei residenti è straniero, integrato. La campionessa si fa paladina dei diritti e poi gioca in Turchia dove non ce ne sono. Insomma, sta cercando visibilità. Queste le parole del sindaco, naturalmente leghista, di Cittadella. Vediamo un po' però cosa ha detto ieri sera Paola Egonu. Sì, l'Italia è un paese razzista con 2 postille, però sta migliorando 1 e 2. Questo non significa che tutti gli italiani sono razzisti o cattivi. Non voglio fare la vittima, ma dico come stanno le cose. E poi ha raccontato appunto gli episodi. Emozionatissima naturalmente per la serata all'Ariston. Per fortuna non riceve soltanto critiche nella sua terra, nel Veneto, ma anche il sostegno ad esempio di Veronica Atizobbe, la prima consigliera comunale afroveronese, così si è definita, e quindi la prima consigliera comunale afrodiscendente a Verona. Cosa dice Atizogbe? C'è ancora molto lavoro da fare, di episodi che segnano la vita delle persone ce ne sono e c'è bisogno di parlarne. Provo empatia per le parole di Egonu. 28 anni, laureata, lavora in banca, fondatrice dell'Associazione Veronese, dice: io parlo da persona fortunata, ma di episodi pesanti ce ne sono ed è giusto parlarne. In Italia appunto purtroppo c'è molto lavoro da fare, e non solo in termini di razzismo. Noi donne abbiamo ancora bisogno delle quote rosa. Tra i bambini le cose stanno cambiando, bisogna lavorare con gli adulti. Questa Veronica Atizogbe, consigliera comunale di Verona. Chiudiamo la rassegna stampa di oggi con altre 2 notizie. La prima, sulle pagine del Corriere del Veneto, si parla del caso dei casalesi di Eraclea. Donadio in aula da uomo libero, resta in silenzio e non vuole foto. L'inghippo della carta d'identità è rimasta a Nuoro, il bancario l'appello al boss per la tesi. Insomma, la cronaca di questo processo sui casalesi di Eraclea, dopo che l'altro giorno Luciano Donadio è tornato in libertà, o meglio è tornato con l'obbligo di dimora nella sua casa a Eraclea ed è stato accolto con fuochi d'artificio. Sulle pagine del Corriere del Veneto c'è una intervista a Roberto Saviano, ma è bello il richiamo in prima pagina perché dice: il boss in aula resta in silenzio, Saviano, parlano i fuochi d'artificio. Il presunto boss dei casalesi, Luciano Donadio, è arrivato ieri nell'aula bunker del Tribunale di Mestre da uomo libero. All'udienza è rimasto in silenzio, ma secondo Saviano appunto parlano per lui fuochi d'artificio di Eraclea, una festa di liberazione ma anche un messaggio a tutti: lo Stato non mi ha fermato. E secondo Saviano Veneto e Scampia sono la stessa cosa. Il significato dei fuochi d'artificio appunto è questo, quello di dire che lo Stato non li ha potuti fermare. E sulle pagine del Gazzettino, a proposito di questa vicenda, c'è la politica con la proposta del Partito Democratico della città metropolitana di Venezia che tutta la conferenza dei sindaci del Veneto orientale chieda formalmente che si inverta l'ordinanza, cioè i Donadio non dovrebbero avere l'obbligo di dimora a Eraclea, ma invece lontano dal Veneto orientale fino alla fine del processo. Parla Matteo Bellomo, segretario metropolitano del PD, dice: Eraclea ha bisogno di essere riscattata, non può continuare ad essere teatro di episodi quali i fuochi d'artificio dell'altra sera. Non possiamo pensare di far finta di niente per non turbare gli animi. E appunto la proposta via dal litorale fino alla fine del processo. Il presunto boss Donadio. A invocare una presa di posizione collettiva è anche Daniele Giordano, segretario generale della CGIL di Venezia, che ha definito indegno lo spettacolo dei fuochi d'artificio. Infine l'ultima notizia di oggi riguarda il super bonus. Gli artigiani di Confartigianato Veneto chiedono che anche la regione sia in campo per l'acquisto dei crediti. Questo sulle pagine del Gazzettino. Sul Corriere del Veneto invece
una doppia paginata dedicata appunto proprio agli enti locali che scendono in campo per favorire la circolazione dei crediti superbonus. Sono apripista alle province, ma anche la regione ci sta pensando tramite Veneto Sviluppo. Il plafond può superare il miliardo, verrebbero acquistate dalle banche le pratiche incagliate, insomma gli enti locali che intervengono per sbloccare quel superbonus che è stato di fatto demolito dal governo Meloni. La proposta peraltro è promossa e presentata in tutte le regioni d'Italia dal Movimento 5 Stelle, in Veneto con Erika Baldin, che ha presentato una mozione perché la regione aiuti a sbloccare i crediti. L'intervento straordinario per sbloccare il mercato di cui ora parla la regione è esattamente la direzione indicata dal Movimento 5 Stelle, cioè l'intervento diretto degli enti locali nel mercato dei crediti. Ecco, per oggi è davvero tutto, grazie per aver ascoltato questa puntata di Sveglia Veneto. Come sempre noi torniamo a sentirci lunedì mattina. Nel frattempo a tutte e tutti voi un buon fine settimana.